Va ora in onda il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Buongiorno e benvenuti al TG di Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv. Oggi, 24 luglio 2026, apriamo con la stretta sulle baby gang. Il governo cambia il codice e presume, dai 14 anni, la capacità di intendere e di volere. Trump presenta poi il conto all'Iran. I danni a navi e carichi saranno risarciti con i fondi iraniani detenuti negli Stati Uniti. A Bologna le bodycam fanno luce sulla morte di Abderrahim Fakir, mentre resta il bilancio di 64 agenti feriti negli scontri. Sul fronte balneari, Salvini annuncia il bando nazionale entro fine luglio. Stop anche agli autovelox furbetti. Sicurezza sì, tasse occulte no. Infine, dopo 30 anni, arriva l'accordo sul nodo autostradale di Bologna, con i primi lavori previsti dal 2027. Questi i principali titoli. Restate con noi per tutte le notizie e gli approfondimenti del giornale. Baby gang. Basta alibi. Cambia il codice. Dai 14 anni si è responsabili. Chi rapina, aggredisce o devasta deve rispondere delle proprie azioni, anche se minorenne. Il Consiglio dei Ministri modifica l'imputabilità fra 14 e 18 anni. L'età minima resta a 14 anni e le pene non aumentano automaticamente, ma sarà presunta la capacità di intendere e di volere, salvo prova contraria. Per il governo è tutela delle vittime. Le opposizioni parlano di repressione. Il disagio, però, non può giustificare coltelli, rapine e violenze. Prevenzione, famiglia e scuola restano decisive, senza cancellare le conseguenze. Trump presenta il conto all'Iran. I danni li paga alle navi, li paga Teheran. Donald Trump annuncia che i danni a navi e carichi saranno risarciti con i fondi iraniani detenuti negli Stati Uniti. Il messaggio è per Teheran e gli Houthi, mentre Washington colpisce obiettivi militari iraniani. Per Trump significa difendere la libertà di navigazione e far pagare chi minaccia il traffico energetico. L'Iran promette ritorsioni contro i paesi che aiuteranno gli americani. Intanto il petrolio supera i $100 al barile. L'uso dei beni iraniani resta però un annuncio destinato a una battaglia giuridica. La sfida è ristabilire la deterrenza senza una guerra senza fine. Bologna, la verità sulle divise. Bodycam rivelatrici e 64 agenti feriti. Verità sulla morte di Abderrahim Fakir, ma nessun processo sommario contro le forze dell'ordine. La bodycam mostra il placcaggio, l'immobilizzazione, l'arrivo dei soccorsi e i tentativi di rianimazione. La procura valuterà la condotta degli operatori e i tempi dell'intervento sanitario. Il filmato è un elemento importante, non una sentenza. Dopo la morte di Fakir, Bologna è però diventata un campo di battaglia e 64 agenti sono rimasti feriti. Chiedere chiarezza è legittimo, devastare la città e aggredire le divise non lo è. Nessuna copertura per eventuali errori, ma neppure criminalizzazione preventiva della polizia. Balneari, scatto Salvini. Bando nazionale entro luglio. Dopo anni di proroghe, ricorsi e regole diverse, Matteo Salvini punta a pubblicare entro fine luglio il bando tipo nazionale del MIT. L'obiettivo è dare certezze a migliaia di imprese, spesso familiari. Salvini ricorda che gli stabilimenti sono anche presidi di sicurezza e apre a incentivi per gli assistenti bagnanti. L'avvertenza resta aperta. Il testo dovrà chiarire durata delle concessioni, indennizi agli uscenti, valore degli investimenti e tutela delle piccole aziende dai grandi gruppi, nel rispetto degli obblighi europei. Il bando dovrà proteggere concorrenza, lavoro e imprese italiane. Stop agli autovelox furbetti. Sicurezza sì, tasse occulte no. Gli autovelox servono dove salvano vite, non quando sono nascosti o usati per riempire i bilanci comunali. Al Senato, Matteo Salvini presenta il censimento. 3.305 apparecchi registrati e numerosi dispositivi non conformi disattivati. Secondo i dati del ministro, ne sono stati spenti 111 nell'area di Milano, 28 a Roma e provincia e altrettanti nell'area torinese.
La linea della Lega è controlli sì, ma con regole uguali, apparecchi verificabili e segnalazioni chiare. Gli strumenti devono stare nei tratti pericolosi, non diventare trappole per lavoratori e famiglie. Fare cassa non è sicurezza. Nodo Bologna, via alla Maxi Opera. Accordo dopo 30 anni, finalmente si parte. Dopo oltre 30 anni arriva l'intesa sul nodo autostradale di Bologna, firmata da MIT, Regione Emilia-Romagna, Comune e Autostrade per l'Italia. Salvini porta allo stesso tavolo istituzioni di maggioranze diverse e prova a superare uno stallo durato generazioni. L'accordo prevede interventi sull'A14, sui collegamenti strategici e sui ponti di San Donino e Reno. I primi lavori sono programmati dal 2027. La firma non equivale ancora ai cantieri. Serviranno risorse, autorizzazioni e rispetto del cronoprogramma. Bologna giudicherà il ministro sulla velocità con cui l'intesa diventerà asfalto, sicurezza e meno code. Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, presenta gli approfondimenti di oggi. Baby Gang. La libertà ha un prezzo. Diritti, doveri, niente alibi. Una società che riconosce soltanto i diritti e cancella i doveri non costruisce libertà, ma impunità. È la tesi di Riccardo Prando sul sussidiario.net, commentando il disegno di legge contro baby gang e criminalità minorile. Prando scrive: la nostra è una società fondata sui diritti, sacrosanti, ma non sui doveri. Il provvedimento non abbassa l'età dell'imputabilità, che resta a 14 anni. Stabilisce però che tra 14 e 18 anni la capacità di intendere e di volere sia presunta, salvo prova contraria. Nordio chiarisce: non abbiamo abbassato l'età, ma invertito l'onere della prova. La sinistra parla di repressione, ma la legge colpisce chi rapina, aggredisce, porta un coltello o devasta una città. Il disagio può spiegare, non cancellare le vittime. Fermezza, prevenzione ed educazione non sono alternative. Proteggere un ragazzo significa offrirgli una strada diversa e fermarlo prima che l'impunità diventi una carriera criminale. La libertà senza responsabilità è pagata dalle vittime. Conti ok, ora tocca al ceto medio. Il bilancio è saldo, ora meno tasse. Mettere in sicurezza i conti pubblici era necessario, ma non basta se famiglie, lavoratori e imprese non vedono benefici. Guido Gentili, intervistato dal sussidiario.net, indica la sfida della prossima manovra: trasformare la disciplina finanziaria in meno tasse, bollette sostenibili e servizi sanitari efficienti. Secondo Gentili, l'Italia potrebbe uscire entro fine anno dalla procedura europea per deficit eccessivo. La clausola nazionale del patto di stabilità potrebbe liberare fino a 14 miliardi per difesa ed energia. Sono scenari da formalizzare e servirà la prudenza di Giancarlo Giorgetti. Il ministro ha difeso la credibilità italiana evitando promesse senza copertura. Ora quella serietà deve servire all'economia reale. Sul taglio dell'IRPEF per il ceto medio, Gentili osserva: sulla carta lo spazio ci sarebbe. Significa aiutare chi lavora, produce e sostiene lo Stato. Sicurezza e caro energia non devono sacrificare sanità e welfare né imporre nuove tasse. Giorgetti ha protetto i conti. Ora il governo deve proteggere chi li paga. E con questo si conclude un'altra settimana in compagnia del TG di Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv. Grazie per averci seguito. Appuntamento lunedì per una nuova edizione. Sempre alla stessa ora, sempre sulle frequenze di Radio Libertà. Buon weekend. Avete ascoltato